L'albero a cui tendevi la pallonetta mano, del verde del belograno, del neve e di fiori, nel mutuo scorso lingo, vivi per di tutto ora, giugno lo ristola, denunce di calore. O tu, fai della mia pianta, tu sei dell'util vita e sei unico fiume, sei una terra fredda, sei una terra negra, il sole è più terreno e le reti di tuoi amore. Io ho entro in Ragusa, ho 74 anni e posso dire una paesia.